Dalle ultime 6 gare consecutive. Il Calvo intanto, Cirino con il palo dall'altra parte, vicino al gol, strozzato e contenuto da parte di Fiazza. Si scontrano due giocatori del Montecchio, va di là Tessarolo, Fiazza, Zanfi con la parata della serata, in tuffo sul secondo, si avventa Pozzo, occhio a Cirino, Cirino, salta tutti, la palla resta lì, Pasquale per Giuliani, il traffico, il gol lo segna Noel Calvo con le spizzate, pericoloso, qua c'è un taglio intelligentissimo di Fiazza e la palla di Pasquale che non entra. Qui occhio perché Giuliani va da Calvo, ma arriva Cirino che ruba palla proprio a Calvo, Cirino testa a testa con un sottogamba. Ora Fiazza, Fiazza con un rovescio, Mauro Fiazza, Michele Dalla Valle, ancora Dalla Valle, laterale di destra, fa protezione, prova a entrare in area, gran pallina per Andrea Dalla Valle, Pippo Dimone non riesce a concludere. Scadono in 45, Luca Tremolada, Mati Cirino, ancora con questo sottogamba, Mati Cirino e lascia lì ancora la pallina, innamorato del Montecchio, Cavaghi che va a recuperare la sfera, poi sulla laterale, attenzione perché Cirino se ne va, Mati Cirino solo, Zanfi, dritto per dritto Cirino, dalla propria area lo fa malissimo Zanini. Arriva Fiazza che recupera, serve Pasquale, Zanfi! Palla gol clamorosa per il Seregno. Blu. Dalla Valle, l'arbitro di solito quando non ci sono vistose proteste, insomma. Marco Tremolada contro Zanfi, fa tutto bene ma Zanfi è molto bravo. Per Marco Tremolada, giocatore molto utile. Il gol poi di Calvo, la posizione impossibile praticamente al terzo tiro in porta della rete, davvero una furia. Calvo è lì anticipato ancora, Calvo fa tutto bene e poi trova anche il 3-1 con la palla, non se ne va, 4 tiri in porta e poi il sabato, ovviamente l'ultimo sabato di febbraio giocherà contro il tiene intanto Calvo, arriva al 4-2 poker personale, andare via l'avversario, occhio a Calvo, questo è rigore tutta la vita e invece arriva un blu a Vaghi, sì, andrà a Zanfi perché senza quella prestazione il Montecchio non sarebbe stato avanti 5-1 adesso con 5 gol di Calvo. Non basta fare rigore,